Non c'entra, subito, senza perdere tempo, senza neanche... Ah, pensavo rosso il sasso, ti senti un po' zitti? No, l'ho messo lì, questo è rosso, questo è rosso, che giallo Ah, hai fatto bene, ho fatto bene, una cosa bene l'ho fatta, meno male No, l'ho spostata io, quale hai spostato qui? Non ho capito un cazzo? Aspetta che non ho capito niente Aspetta, ti vengo dietro perché non ho capito un cazzo di come è stato No, non va bene, non va bene Ma ce la sta, no? Vai via, vai via No, non va bene No, non va bene Maaf manca con un cazzo di chiude mazzo deve tornare indietro ti regalo un sasso per i bonsai mazzo deve tornare mazzo deve tornare il sasso per i bonsai mazzurri i bambini sapevano mazzurri mazzurri bravo, cazzo arrivato bene lì devi aprire di più cioè lasciala andare la moto tu ti fermi troppo dopo ogni volta che devi partire o ti scivola e reghi corto lasciata correre un pelino di più però già va bene è quello lì che non mi piace un cazzo mi piace anche la curva finale è una bella ma quella la controlli grande l'uomo ragno colpisce ancora sono le calze di spampi lasciale lì che stifo dai pennelli ma che faccia l'indio che c'ha ha mangiato scarafaggi giavini perché se ne ammazzano i mangiati no li ha mangiato lui gli scarafaggi direi che là ti mangiano quello è aver stile andare in moto sai che quella lì non mi piace neanche un po mi piace spazio mi piace a snotta cosa faccio io quando arrivo qui vado su dalla salita o faccio tutto il giro che fa con la salita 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 e non la prendo bastante è uscito in alto fetente fetentone è uscito in alto che fetente hai visto è uscito dalla radice cazzo la misera o la radice li schialzi e senti la pedana bravo bravo perché infatti ho visto che tu appena l'hai girato poi si è sparato fuori e manetta ma guarda va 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 va